Alto nell'entroterra ligure, il Rally di Sanremo edizione 1979 va a trovare la terra in Toscana ed intorno a San Marino. Penso che Sanremo è ormai entrata nel novero delle grandi prove mondiali a pieno diritto e pertanto noi continueremo a sostenere questa gara. In questo anno questo rally è molto lungo, anche solo 7-8 prove molto brutta in terra. Io in meglio l'anno scorso perché solo 700 km prova e in totale 2000, adesso 3500 tutto totale questo anno. Molto difficile, arriva a tante macchine. Diciamo che gli anni passati si bruciava la gara con una enorme velocità concentrata in poco spazio. Quest'anno bisognerà essere un po' più cauti nell'impostare l'andatura, però non credo che sia particolarmente più dura perché la meccanica verrà sfruttata leggermente meno, anche se evidentemente molto più a lungo. Io dovrò purtroppo fare una gara d'attesa perché vorrei assolutamente arrivare in fondo per il campionato italiano. Abbiamo deciso che è più interessante il campionato che non la gara. Diversamente penso che potrei, con questa macchina che è una macchina eccezionale, dovrei senz'altro dar battaglia a tutti, non dovrei aver paura, io normalmente non ho paura di nessuno. Favoriti però, favoriti d'obbligo, in quanto noi non attaccheremo senz'altro, saranno Allen e Rohr e poi le altre due Fiat secondo me leggermente uno scalino sotto, e non dimentichiamoci delle Talbot che secondo me vanno veramente forti. La Ford, campione del mondo dell'anno in corso, è assente all'appuntamento sanremese. Sono presenti le squadre ufficiali della Fiat, Talbot, Datsun, Triumph, quelle semi-ufficiali della Vauxhall belga, l'Opel Conrero e, dulcis in fundo, il Jolly Club. La prima prova speciale è vinta da Fabrizio Tavaton con la Stratus della scuderia Grifone, ma nella terza prova il pilota ligure già abbandona la compagnia. Tony Fassina, sulla Stratus, preparata da Maglioli, rileva la testa del rally e tiene a bada il terzetto della 131 all'Italia con Röhrl, Bettega ed Allen. Nella prova speciale Riparbella, Tony Fassina si vede appioppare un tempo superiore di quasi 3 minuti per un errore nella trasmissione dei tempi fra cronometristi. Mauro Mannini, copilota di Tony, scatena giustamente il finimondo e alla fine la prova speciale viene annullata, restituendo la prima posizione al pilota di Valdobbiadene. La squadra Fiat tenta di portare il suo attacco alla Stratos del Jolly Club, ma viene attardata da problemi di freni, coppia conica e differenziali e non può quindi esprimersi al meglio. Intanto Tony continua la sua marcia senza alcun problema meccanico. I'm looking for directors looking everywhere. The people he's found, they're all just square. He's pulling out his hair because he don't.
Nelle speciali intorno a San Marino, Allen recupera parte del suo ritardo, mentre Tony approfitta delle noie al differenziale di Röhrl per aumentare il suo vantaggio. In terza posizione si mantiene sempre il regolare Bettega, mentre Verini con la Scona Gruppo 2 è brillante quarto. Alla 43esima prova, Lampinen è costretto al ritiro per la rottura della sospensione, mentre il suo compagno di squadra, Eklund, viene tradito dal motore qualche prova più avanti. Al ritorno a Sanremo, prima della tappa finale su asfalto, la classifica vede sempre in testa Tony, seguito da Röhrl, a quasi 7 minuti. È un grosso vantaggio, ma non incolmabile, per uno specialista come il tedesco che nella nebbia non ha rivali. To me tonight, because what I'm saying, it won't come twice. I'm the baddest DJ you've ever seen. I want to put your face on the silver screen. You want fame? Well, just take heed. Looks and Piove, molto buono. Sì, piove, nebbia, attacchi subito a prima prova, attacco. L'attacco è meno incisivo del previsto e la Stratos concede solo qualche secondo per ora. Tony Fassina, all'età di 34 anni, conquista la sua gara più importante. Con una vettura semi-ufficiale preparata al meglio, ha tenuto dietro l'intera squadra Fiat, con piloti del calibro di Röhrl e Allen, mantenendo la testa del rally dalla seconda all'ultima prova. Purtroppo, da quell'anno ad oggi, più nessun italiano ha mai vinto una gara di campionato mondiale. Per il tempo. E come ti dicevo ieri, se pioveva o c'era bel tempo non avevo problemi. E la mia paura era soltanto la nebbia, perché sulla nebbia con la Stratos purtroppo non riesci ad andare. Poi un po' di panico alla prima prova, perché vedo Röhrl che parte con le gomme slick, noi non abbiamo informazioni. Noi qui pioveva a rovescio, per cui noi abbiamo montato le gomme da pioggia e 3 km sopra Sanremo c'era la strada asciutta perfetta. Poi abbiamo saputo che Röhrl partiva a 2 minuti, appena